belli, folgorati, ribelli e liberi, forti e sensibili, setosi e inebrianti. Elettrizzante è per me adulare. Primo splendore di te. Ho bisogno di te per placare la folle arsura delle membra stanche, per dare sollievo alla mia anima incendiata. Ho bisogno di te per cogliere l'essenza primaria della vita, per respirare intensamente la silente brezza mattutina. Povero l'uomo che cerca di nascondere la fioritura dell'amore. Gli univoci sguardi lasciano presagire senza proferire parola alcuna la dolce tempesta che sarà di lì a poco. Scappare velocemente, salutando ora assenti amici, per tenersi strette le mani, per respirare il fiato dell'altro. Nell'incerta perenne attesa, bramo di vederti. Ci allontaniamo, ma siamo stati così avvinghiati. Rocca senza fulgore stasera, ma quella notte prorompeva l'aurora boreale. Tutto si irradia di alate scintille di energia. Nel timido incedere, lusinga di raggi lunari, sospinge i visi a sfiorarsi pudicamente. Sulle labbra il gusto inebriante di quel lontano sussurrato primo bacio. Curanza, sufficienza, a volte disprezzo per i te mai rimarginate. Solo ho capito. Quante notti hai attinto linfa dalla mia bocca, hai stretto la mia euforia, mi hai espanso la tua conoscenza. Ti ho amato immensamente, perdutamente. O forse non ti ho amato abbastanza. Mi hai amato intensamente,
appassionatamente. O forse non mi hai amato abbastanza. Se allevierò il dolore di una vita o il dolore di una pena, o aiuterò un pettirosso caduto a ritrovare il nido, non avrò vissuto invano. Su morbide spiagge, bagnate da onde mai salse. Amiamoci, senza troppo vagabondare. Amiamoci, senza troppo vagabondare. Nascere nudo come un neonato, libero come il turmine, pensante come le maree. Vorrei assorbire fiorenti sensazioni, metafisici pallori, sconvolgenti emozioni. È un insulto. In che lingua parlano? Comprensibile all'apparenza. E tutte quelle loro cerimonie, smancerie, quei bizzarri doveri reciproci che si inventano. Sembra un complotto alle spalle dell'umanità. È difficile immaginare dove si finirebbe se il loro esempio fosse imitabile. Su cosa potrebbero contare? Religioni? Poesie? Di che ci si ricorderebbe? A che ci si rinuncerebbe? Chi vorrebbe restare più nel cerchio? Un amore felice. Tutto lo spirito, in una magica foschia, palpabile, avvincente, perforante. Iridescente esplosione di estasi suprema. Sei cicli.
vitali di frutti succulenti. Vivi la tua vita. A flood will flow, will flash and sailor one. Drying hand the color of the evening sun. Amo questo avvolgente silenzio, questa pienezza di essere parte sussurrata di te. Amo questo tuonante silenzio, crogiolo di palpabili emozioni, liberatore dell'intimità più segreta. E un'immensa bontà mi pervade, inesorabile. E quando la macabra consolatrice mi farà l'occhiolino beffarda, solo un desiderio vorrei esondare. Che mi sia consentito nel riposo di ascoltare questo infinito silenzio per l'eternità. Bisogna andare in bicicletta per prima arrivare. In bicicletta bisogna andare per prima arrivare. In bicicletta bisogna andare. Di luci inebriate. Sei cicli vitali di frutti succulenti. Sei profumo armonioso di vapori simbiotici. Sei rami concatenati di magnetica cometa. Sei soffice candone di lussureggiante collina. Sei percorsi a braccio di una scoperta.